Se amate lo spirito d'avventura, ecco l'auto che fa per voi, Freelander 2. Versatile e dinamica, con uno stile che torna alla ribalta, ancora più moderno e originale, in stile Range Rover ed Evoque per intenderci. Le modifiche hanno riguardato il paraurti anteriore, con diversi alloggiamenti per i fendinebbi e la mascherina che cresce in dimensioni, la maniglia del portellone è in tinta con la carrozzeria, così come le maniglie delle portiere, gli specchietti e, per le versioni più potenti, la parte inferiore di portiere e paraurti. La rinnovata Freelander 2 propone nuovi cerchi da 18 e 19 pollici, il tocco finale è poi rappresentato dal logo Land Rover, ora di colore argento e non più oro. Anche il collaudato motore diesel da 2,2 litri e 4 cilindri è stato aggiornato e potenziato, tanto che ora con la versione SD4 arriva a derogare fino a 190 CV. Docile e reattivo nell'azione, è anche raffinato ed economico. All'interno troviamo consistenti migliorie rispetto alla versione precedente, sebbene di poco più lunga, offre maggiore spazio sia ai sedili anteriori che a quelli posteriori. Abbonda di nuove tecnologie, molte delle quali inedite per la sua categoria, l'esclusivo Terrain Response per facilitare il fuoristrada, il sistema di trazione integrale intelligente che offre una motricità superiore ed una riduzione dei consumi ed anche un sistema che aumenta la tranquillità del guidatore e il controllo del veicolo al momento del rilascio dei freni su superfici fortemente inclinate e a scarsa aderenza.